Traditore, schifoso! Sei un traditore, Falsita! E' un bastardo! Rodota, Rodota, Rodota! Non vergognatele, Bufoni! Rodota, Rodota, Rodota! Le signore ha votato PD? Io ho votato, ero del PD, li ha conosciuti, adesso ho votato Movimento 5 Stelle. Ma capito? Perché hanno fatto l'accordo con Berlusconi, sono vent'anni, e Grillo li ha stanati. Grillo ha stanato queste persone che per vent'anni ci hanno tradito. Loro sono più colpevoli di Berlusconi perché loro dicevano che facevano bene il popolo. Rodota, Rodota! Rodota, Rodota! Rodota, Rodota! Ciao!